Il vicepresidente del Consiglio nazionale degli architetti, Rino Lamendola, ha confermato quale componente di diritto. Rinnovato infatti con decreto del Ministro delle Infrastrutture e dei Trasporti il Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici per il prossimo triennio 2020-2023. Sono ben consapevole che ci aspetta un periodo molto intenso, ha dichiarato Rino Lamendola, vicepresidente del Consiglio nazionale degli architetti, durante il quale saremo chiamati a dare il nostro parere su provvedimenti importanti come le linee guida sulla qualità dell'architettura e il regolamento di attuazione del codice dei contratti che presto sostituirà le linee guida ANAC e i decreti attuativi precedentemente varati dai ministeri competenti. Sono quindi lieto di poter riprendere i lavori che erano stati sospesi a dicembre in attesa del rinnovo del Consiglio e della nomina del nuovo presidente già individuato nell'ingegner Massimo Sessa, a cui auguro buon lavoro. Rilasciando il parere sulle linee guida, ha continuato Rino Lamendola, cercheremo di offrire il nostro contributo affinché venga concretamente rilanciata la centralità del progetto nei progetti di trasformazione del territorio, puntando sul concorso di progettazione a 2 gradi, che riteniamo il migliore strumento per valorizzare la professionalità dei concorrenti, per promuovere la qualità del progetto, elemento indispensabile per promuovere la qualità architettonica delle nostre città. Il Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici sarà presto chiamato a rilasciare anche il proprio parere sul nuovo regolamento di attuazione del codice dei contratti, che sostituirà le linee guida ANAC e i tanti decreti ministeriali attuativi che spesso finiscono per sovrapporsi, alimentando dubbi e contenziosi. Le attività del Consiglio Superiore dei Lavori Pubblici sono numerose, non si riferiscono solo al rilascio del parere sui provvedimenti legislativi, quali decreti ministeriali, decreti del Presidente della Repubblica, ma riguardano per l'architetto Lamendola anche le norme tecniche, le linee guida sui materiali per le costruzioni e i progetti finanziati dallo Stato per una percentuale pari almeno al 50% di importo superiore ai 50 milioni di euro, tra le quali infrastrutture stradali, ferroviarie, portuali e aeroportuali. Sono certo, ha concluso Lamendola, che il Presidente Sessa promuoverà una ripresa veloce dei lavori al fine di recuperare la pausa determinata dal rinnovo del Consiglio, calendarizzando i progetti più urgenti e importanti per il rilancio socio-economico del Paese.